Mamma, io quest'anno vorrei vestirmi da Spongebob. Benissimo, ecco a te il vestito da carabiniere che tuo cugino si è messo l'anno scorso. No, ho detto da Spongebob. Sì, lo so, si vede che ti piace tanto questo vestito da carabiniere. Dai, dammelo tutto il pacchetto di coriandoli, mamma. Io te lo do, ma se li fai cadere ti riempio di schiaffi, eh. Ma come va a cadermi, scusa? Grazie, mamma, di avermi portato a questa festa, vado a giocare. Sì, ma non sporcare il vestito. Sì, sì, ok. E non sudare. E come faccio? Corro da fermo. E non correre. Ah, ho capito. Posso respirare almeno? Sì, ma stai attento. Ah, va bene, respiro con attenzione allora.